cominciata così. Io non avevo detto assolutamente niente, ma niente proprio. È Arturo che mi ha fatto parlare. Ci troviamo a Place Clichy. Era dopo pranzo. E ci accorgiamo che non c'era nessuno per le strade. A causa del caldo, no? Niente, niente vetture, nulla. E quando fa molto freddo è lo stesso. Non c'è nessuno per le strade. Voglio dire, quelli di Parigi hanno sempre l'aria molto occupata, no? Ma di fatto vanno a passeggio da mattina a sera. Prova ne è che quando non va bene per passeggiare perché fa troppo freddo o troppo caldo non li vedi più, no? Sono tutti dentro a prendersi il caffè con la crema e i loro boccali di birra. Il secolo della velocità, no? Ti dicono loro. Il secolo della velocità. Ma dove mai, no? Questi grandi cambiamenti, no? Come te li raccontano loro. Che roba è? Voglio dire, non è cambiato niente in verità. Continuano a stupirsi. E basta. Ma neanche questo è nuovo. Per niente. E anche le parole sono cambiate, voglio dire. Due o tre di qui, di quelle piccole. Comunque, tutti fieri d'aver fatto risuonare queste utili verità, siamo rimasti là seduti, incantati, no, a guardare le dame del caffè. Certo che signor giornale che è il Temps, eh? Ecco perché mi provoca Arthur. Ce n'è mica un altro come quello, come difende la razza francese, no? Sì, ce n'è proprio bisogno la razza francese, visto che non esiste. Gli ho risposto io, anche per fargli vedere che ero documentato, no? Colpo su colpo. Ma sì che ce n'è una! È anche bella come razza! Insisteva lui. Ed è persino la più bella razza del mondo, ecco! E cornutaccio chi dice il contrario! E poi eccolo che parte a gridarmi addosso. E io ho tenuto duro, ben inteso. La razza, quella che chiami così, è solo questa grande accozzaglia di poveracci del mio stampo. Così cisposi, pulciosi, cagoni, che sono cascati qui inseguiti da fame, peste, tumori e freddo, arrivati già vinti dai quattro angoli della terra, solo perché non potevano andare più in là, perché dopo c'era il mare. Ecco, questo è la Francia, questo sono i francesi. Siamo nati fedeli e fedeli crepiamo noi altri. Soldati a gratis, eroi per tutti, e scimmie parlanti con le nostre parole sofferte. Siamo noi i cocchi di re miseria. È lui che ci possiede. Quando non fa il bravo, lui stringe. Ci abbiamo le sue dita qua intorno al collo che sempre ci dà noia a parlare. Bisogna fare molta attenzione se ci tieni a mangiare, che per niente lui ti strozza, no? Non è vita. Beh, ma c'è l'amore. Bardamò. L'amore. Arthur, l'amore è solo l'infinito abbassato al livello dei barboncini. E c'ho la mia dignità io. Un Dio! Che conta i minuti e i soldi! Che conta! Un Dio! Disperate! Un Dio! Sessuale e brontoloso!
dappertutto. Casca, casca dappertutto. Pancia all'aria. Pancia all'aria. Pronto. Pancia alle carezze. All'aria. È pronto alle carezze. Padrone. È lui. Padrone. Mostra padrone. Baciamoci. Baciamoci. Padroni.